E ciao ragazzi e benvenuti in questo nuovo video di Fall Guys Un applauso Mi fanno malissimo ancora le mani ragazzi Cioè porca tro... Cioè guardate qua Mi si è staccata completamente la pelle Sono qui con Jumpy Tech Perché Mike Shosh ormai è troppo importante per noi È troppo pro player E quindi ci snoppa Si è, come direbbe lui, imborghesito Si è imborghesito Ci ha usati praticamente per la fase iniziale E adesso basta Tra l'altro Jumpy Tech si sta allenando per i Rivals Quindi dovrebbe essere un po' più... Venerdì ragazzi, ragazzi, scusa Posso spamarmi per favore? Va bene dai Quando lo metti questo video? Domani Ragazzi domani alle ore 18.30 No che cazzo dico Ragazzi domani alle ore 17 Tutti live su Jumpy Tech Official Andiamo a fare i Rivals di Twitch Si vabbè Non so ci parlare I Rivals di Twitch Fare i Rivals di Fall Guys Ok, ce l'hai fatta Ce l'hai fatta Grazie, grazie Non senza problemi Ma ce l'hai fatta C'è chi ti paga per formarsi Sì, lo faccio gratis Perfetto Chi ne aveva detto Non l'hai fatta gratis Hanno cambiato le mappe Sappilo In che senso? Buongiorno Prima non c'erano quelle palle lì Ad esempio Ma che cazzo? Ma quali palle? Queste? Se vabbè Non si apre Ah vabbè zio Sto laggando Buonanotte proprio Buonanotte Ma se santo Dio Cioè non funziona La chiavetta Wi-Fi Ma si può che non funge Picchi ogni volta che ci dico Comprala E non la compra mai Io sono qualificato Se non ti qualifichi Ti vanno a prendere Dai oh Dai ce la fai Ce la fai Easy Buono Ok Sono lanciato tipo Mezz'ora prima E ci sono arrivato con le unghie Nel frattempo ragazzi Se questo video arriva A 20.000 mi piace Nel prossimo video Per ogni partita Che perdo Dono 20 euro in beneficenza Ma compa Dono 20 euro in sub Che comunque beneficenza Sì a te la devo fare la beneficenza Appunto La beneficenza è giante Allora Silenzio silenzio E mi devo concentrare Dovresti saperlo Anguria Banana Anguria Banana Pesca Mela Cilieggia e pesca È una mela Cogchione Cilieggia e mela Fatti i cazzi tuoi Cosa vuole lei La cerasa Ma come si fa a lanciarli Come fa a lanciarli Lo sai chi sembri con questa skin Anguria Cilieggia e cilieggia Arancia Mela Ah mela pure là sotto Anguria Cilieggia e arancia Mela Arancia Mela Cilieggia e cilieggia Arancia Cilieggia e cilieggia Cilieggia e cilieggia Arancia Mela Ok qua Occhio per occhio Per zemola e finocchio Ok ok Facciamo un applauso Se faccio la prima È il video più corto Della storia di Fall Guys Compa però questa la vinci Cioè Chiaro eh Compa se vinci ti porto ai rivals L'hai promesso Attento Sì compa C'è troppa gente che non me lo fa Ah lo tronco è doku Attento che c'è il tronco eh Attento Ma la tronco è quella che usa ciccio Sì la tronco Hakuna madata ragazzi Quella che dovevi evitare Era proprio lei Dovevi sconfiggerli Non unirti a loro Si vabbè Mannaggia Che poi non è tanto per la tronco È per la s*** Poi ti prende giustamente Madonna Hakuna madata Morto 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 dai Esci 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 Chissà cosa pensa il tuo cane di te Che ti sta guardando in questo istante Dice che padrone coglione che c'ho Ragazzi comunque io vorrei denunciare Un fatto che ancora murri Non mi ha fatto vedere sto cazzo da cane Ragazzi Oggi grazie al potere di Mika Che caga come un leone Piscio come un canguro Vinceremo la nostra prima partita Vero? Perfetto Immobilizzata Si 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 immobilizza sto cazzo Nel video che hai fatto Ogni volta che lo prendevi E li inquadravi Compatti guardava Te va a dire Ma chissà che minchiavo Si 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 totalmente Barca Sì Ma sono al contrario le palle What the fuck What the fuck Questa cosa non l'avevo mai vista ancora Perché adesso tipo Perché tipo adesso ci sono tre versioni di mappa Capito per questo Per ogni mappa Per ogni mappa esatto Oh last Quale cattiveria Con quale naturalezza in realtà Si più che altro Ma che succede se bestemmia rivals Niente un po' Mika c'è tipo il caster che ci guarda No infatti ti volevo chiedere ma c'è il caster Sto vedendo la storia di Federica L'ultima che ha messo sul cane Che era morto a terra Pare per una mucca Cioè ho visto così con papà per una vacca È una mucca sotto Ha la pancia di mucca Ha la pancia da mucca Ma me l'ho detto nel video Mi hanno scammato Mi hanno dato una mucchetta Sì sì Cioè ci sta perché torna a vivere il colore Ma adesso ho visto la storia con papà Pare una mucchetta piccola Appena nata Ammoni i muscoletti I muscoletti Cos'è ridi can Bella sto skin comunque a forma di Di aristocatto Ho messato un buon Oh tutto cos'è da fare Oh vuoi che il gatto perché è autonome Ho messato un buon giottami Ah perfetto Ho messato un mezzo termine Ho niente o il corgi Un cane acquista a Roma la euro Ma posso Ti prendi un altro cane Gli stampi Word la faccia del corgi E c'è un piccicantafaccia Ma che è sto coso nuovo Ho mai ti ha due compa Ho mai ti ha due Porca troia Fall guys Fall guys in arabo Ragazzi Fall guys Ma se perdo parlo in siciliano Mi sono buttato da solo Ma il shash ha vedo Fall guys Ma indovinate un po' Non gioca con noi Ma se prendessi questo martello mi spigna Ragazzi venitemi a vedere Rivals Perché ci sarà un contenuto contenutistico Dove cazzo sei x Mori si è passato Orco Ah Ti piscio nelle unghie dei piedi Bene dai Direi che è una cosa piacevole Secondo round superato Forza ragazzi Dai che siamo lì lì per farcela Ne mancano solo 84 Ma figa sempre gli stessi Ma sono gli stessi game Ma porco tu 3 2 2 1 1 Pota Vai È sempre un piacere fare video con te Ma grazie Giorgio Ma grazie Io sono molto real Non sono una persona fake Si Ma chi è Una volta lo tronco Una volta la palla Una volta lo tronco Una volta la palla Compa esattamente Perché diciamo che le partite Sono un po' così Lo tronco è più peggio va Lo tronco è peggio Perché le palle è chi do normale Quindi non derombe la minglia Ecco Non riesco a passare Non cadere fra Ok Passato qua Vai x Mori pounce Io sono ai martelletti L'aspetto L'aspetto x Mori pounce Sono il primo Non posso essere sempre primo Ah no Dove andare ai rivals Quindi si No oddio Si No Si è caduto No sono a cani A cani catti Sono a cani A cani catti Ok sono a Ai martelletti Con la sbura sotto Oddio Qua ci sono pure i martelletti Oddio oddio Questa versione mi mancava Di La mappa Oh ma sempre Ma i martelletti Robo Ma tu sei il numero uno Non mai visto una persona così forte Certo Non mi dai Non cadere Giorgio Non cadere Ti prego Mi grabbano Mi grabbano I tumo Che sta a guardare Corri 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 Scappasce il nemesis Corri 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 Fuori te già Spunna, minchia, una cosa hai fatto Da sinistra, da sinistra Adesso, adesso così, solo uno se ne apre qua Ok, ok, ci siamo, ci siamo Si pure, minchia, quanti ce n'è? No, no, c'è alcune... È il primo, finora ce la facciamo, ma vedi che se io giocassi solo un po' di più Farei veramente progressi, perchè comunque faccio progressi di video in video Prima non mi colificavo mai alla prima, adesso ce la faccio Prima non, compa, allora abbiamo due palle dentro, difendiamo Volevo prendere una gialla No, stai cerca Vieni qua, c'è un problema, abbiamo troppe palle Buttali tutti qua No, compa, se le abbiamo tutte è un problema Ecco, l'abbiamo perso Perché? Picchia ora tutte vanno qua, compa, è ovvio Noi ne dobbiamo avere due e difendere con le due palle Tu non te la difendi con le due... Minchia tissatone che ci rietta, ma chi sono il zadano? Zambrotta Zambrotta Non è uscito, Zambrotta Lo sei tirato fuori Cioè, Zambrotta, che manco so che cazzo di ruolo avessi Terzino Ma che minchia ne so, c'è? Palasio Ragazzi, dobbiamo difendere ste palle Due palle abbiamo, dobbiamo difendere queste a tutti i costi Tre, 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 tre Dai che perdono quei canchi di gialli Come sempre Guarda caso Chissà perché, però devono sempre i gialli, ragazzi Mamma mia, zero Hanno chiuso a zero Tipto Perfetto Ragazzi, ci vediamo al prossimo game, sicuramente Dai, compa, è facile Il primo step è lanciarsi a... A dog penis Cazzo, sì Allora, quello è... Quello è... Oddio, è contenutistico, ragazzi Stanno spottando, stanno spottando Stanno spottando tutta, signora Mori, non ti devi mettere l'assembramento Oddio, quello l'ha spottato Sì, ha fatto sei salti, quello Come un minchiafice Eh, dai Andate per una... Oh, Cristo Oddio, oh, Gesù, Cristo questo è No Merda, sono nel bordino, raga È finita, è finita Sono... Guarda, l'hanno spottato, l'hanno spottato Mannaggia Vinci per me, mori, dai No Domani sul mio canale uscirà un video dove fotocopio, un gratta e vinci Ma basta Bisogna approfittare di questi momenti 3 2 1 Tomate mia, vai Ah, sai, non lo sapeva Aspè, chiamami, la caccia della cosa Guarda come mi sono ripreso La fisica di questa piattaforma è tutta sballata, comunque Ma quando mai? È un paio giusta Ma perché devi capire che magari c'è un ciccione dall'altra parte che sta giocando Ma tu sei di qua, quindi dovrebbe scendere di qua Arda, guarda, guarda, guarda Che non capiscono niente a questi stupiti Balordi Eh, oh, banda de balordi Per prenderti, sono caduto Occhio, occhio che c'è della confidence in questa partita No, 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 no Fra secca di ora, hai perso Madonna, madonna, madonna Con quanto sentimento, con quanto sentimento l'ho lanciata Chissà cosa pensano i tuoi vicini No, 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 niente, niente Perché è un video comunque adatto a tutte le fasce d'ità Da bollino verde, un video da bollino verde, ecco Previste precipitazioni anche a carattere di rovescio temporale su Sicilia settentrionale e nord orientale Tu non potresti fare comunque lo spazio del meteo Perché sei slessico La capitale della Svizzera? Berna Alexa, qual è la capitale della Svizzera? Berna, tu Minchia, non sei proprio un cazzo Sei proprio stupido, XMurray No, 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 sta laggando Non cadere, granchio Granchio E compa, ormai su Twitch sono diventato Family Friendly Quindi la parola a c***o va a bollire con granchio Oh, che salvataccio Minchia, proprio confident, compa Pufu, hai te No, minchia, deve smettere di taggare Deve smettere di taggare Coma, questa è la tua sita che si è accesa a Netflix Colpa sua Minchia, ho mille giga di banda E non basta No, no No, non cadere, grancho di merda, dai Mamma, compa, ti giù, ti veniva a prendere Io, compa, ti trascinavo con le mie braccia indietro No, no, vabbè Hai perso, no, ok Io passavo, vai taggare il caro sangue, va Passa, murri, dai, passa No, vabbè, non ho parole Io mi ecchi sottapicchie Ah, mi è venuta fa schifo, mi sono uscito Un bacio, non arrabbia, ti giuro È cambiata nuovamente la mappa, ma che è? Certo, xmurri, certamente Allora, questo si salta Non come me Sono cambiato, d'altro, l'ordine pure dei franghi che girano Per darti proprio fastidio Quelli Fall Guys si senta come farti bestemmiare Stai iniziando a capire come rompere il c***o Dai, non fare il granchio Oh, io, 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 passo da continuo Sono poco di autorità Ok Dai, dai, voglia, voglia, sì Ce la dovrei fare 29, forse ce la potrei fare Beh, fra, siamo solo in 5 ancora qui Non prendere da lì, cos'è inutile Non ci passerai mai Vedi a destra e a sinistra Dai, compa, ti sto tenendo la gente Io che ho seguito non posso fare muro Dai, dai, dai Testa di c***o, salta Vieni qua, muoviti, muoviti Dai, murri, dai Compa, da a muovere Ci sono solo 9 persone Muoviti, muoviti Dai, dai, 21 No, vabbè, sei un Cosa inutile Ma ne vado Io continuo Finale Hexagon Minca merda 17 17 è difficilissimo Che sono stato fortnite Ehi, por... Abbassato a quello, hai visto? Sì Ma vabbè a capire quando saltare Quando diventa tipo bianchino Sì Dai che si sta surriscaldando la camera Non facciai più o meno Due minuti La facciamo? Zitto, zitto Dai, dai, fra Vedi che potresti... Porco tu... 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 Porco tu...